con la valigia in mano mi lanciai gridando sul treno che già si scrollava per partire potei a stento afferrarmi a un vagone di seconda classe e aperto lo sportello con l'aiuto di un conduttore a corso su tutte le furie mi cacciai dentro benone quattro donne lì due ragazze e una bimba lattante esposta per giunta proprio in quel momento con le gambette all'aria sulle ginocchia ad una goffa valia enorme che stava tranquillamente a ripulirla con la massima libertà mamma ecco un altro seccatore così mi accolse e me lo meritavo il maggiore dei due ragazzi che poteva aver circa sei anni magrolino orecchiuto con i capelli irti e il nasetto in su colgendosi alla signora che leggeva in un angolo con un ampio velo verdastro rialzato sul cappello speciosa cornice al volto pallido e affilato la signora si turbò ma finse di non sentire e seguitò a leggere scioccamente perché il ragazzo come era facile supporre tornò ad annunziarle con lo stesso tono mamma ecco un altro seccatore zitto impertinente gridò si zitta la signora poi volendosi a me con ostentata mortificazione perdoni signora la prego ma si figuri e scremai io sorridendo il ragazzo guardò la madre sorpreso del rimprovero e parve che le dicesse con quello sguardo ma come se l'hai detto tu poi guardò me e sorrise così interdetto e nello stesso tempo con una mossa così birichina che io non seppi tenermi dal dirgli sai carino e no perdevo il treno il ragazzetto diventò serio fissò gli occhi poi riscotendosi con un sospiro mi domandò e come lo perdevi il treno non si può mica perdere cammina solo con l'acqua bollita sul biranio ma non è una caffettiera perché la caffettiera non ha le ruote e non può camminare parve a me che il ragazzo ragionasse a meraviglia ma la madre con un fare stanco e infastidito lo rimproverò di nuovo non dire sciocchezze carlino l'altra ragazzetta di circa tre anni stava in piedi sul sedile presso il balione e guardava attraverso il vetro del finestrino la campagna fuggente di tanto in tanto con la manina toglieva via la pannatura del proprio fiato sul vetro e se ne stava zitta zitta a mirare il prodigio della fuga illusoria d'alberi e di siepi mi voltai dall'altra parte a osservare le altre due compagne di viaggio che sedevano agli angoli l'una di fronte all'altra tutte e due vestite di nero erano straniere tedesche come potei accertarmi poco dopo udendole parlare una la giovane soffriva forse del viaggio doveva essere malata teneva gli occhi chiusi il capo biondo abbandonato sulla spalliera ed era pallidissima l'altra vecchia dal torso erto massiccio bruna di carnagione pareva stesse sotto l'incubo del suo ispido cappelletto dalle falde dritte e stirate pareva lo tenesse come per punizione in bilico sui pochi grigi capelli chiusi e impastocchiati entro una reticella nera così immobile non cessava un momento di guardarla giovane che doveva essere la sua signora a un certo punto dagli occhi chiusi della giovine vi disgorga le due grosse lacrime e subito guarda in volto la vecchia che strinse le labbra rugose e ne contrasse gli angoli in giù evidentemente per frenare un impeto di commozione mentre gli occhi battendo più e più volte di seguito renavano le lacrime quale ignoto dramma si chiudeva in quelle due donne vestite di nero in viaggio lontane dal loro paese chi piangeva o perché piangeva così pallida e vinta nel suo cordoglio quella giovane signora la vecchia massiccia piena di forza nel guardarla pareva si struggesse dall'impotenza di venirle in aiuto negli occhi però non aveva quella disperata remissione al dolore che si suole avere per un caso di morte ma una durezza di rabbia feroce forse contro qualcuno che le faceva soffrire così quella creatura adorata non so quante volte sospirai fantasticando su quelle due straniere so che di tratto in tratto a ogni sospiro mi riscotevo per guardarmi intorno il sole era tramontato da un pezzo perdurava fuori ancora un ultimo tetro barlume del crepuscolo ora angosciosa per chi viaggia i due ragazzi si erano addormentati la madre aveva abbassato il velo sul volto e forse dormiva anche lei col libro sulle ginocchia solo la bambina lattante non riusciva a prendere sonno pur senza vagira si dimenava irrequieta si stropicciava il volto coi pugnetti tra gli sbuffi della balia che le ripeteva sottovoce la ninna cocca bella la ninna cocca e accennava svogliata quasi prolungando un sospiro di impazienza un motivo di nennia paesana a un tratto nella cupa ombra della sera imminente dalle labbra di quella rozza contadinona si svolse a mezza voce con sua vita inverosimile con fascino ineffabile amarezza la nennia mesta non so perché guardando la giovane straniera abbandonata lì in quell'angolo della vettura mi sentì stringere la gola da un nodo angoscioso di pianto ella accanto dolcissimo aveva riaperto i begli occhi celesti e li teneva invagati nell'ombra che pensava che rimpiangeva lo compresi poco dopo quando udì la vecchia vigile domandarle piano con voce oppressa dalla commozione vistù dai neamme na vuoi accanto la tua nutrice e si alzò andò a sederle a fianco e si trasse sull'arido seno il biondo capo di lei che piangeva in silenzio mentre l'altra nutrice nell'ombra ripeteva alla bimba ignara chi d'ama più di me figlia ti inganna